Buona giornata, ben ritrovati con la prima edizione dei notiziari di Antenna 3. Anche quest'oggi in primo piano nel nostro telegiornale le ricerche dei due ex fidanzati scomparsi ormai da una settimana, una vicenda angosciante che sta tenendo con il fiato sospeso non solo il Veneto ma l'Italia intera. Oggi dunque settimo giorno di ricerche di Giulia Cecchettin e Filippo Turetta, scomparsi sabato sera. Sono riprese, appunto dicevamo, le ricerche che si svolgono a cavallo tra Veneto, Friuli Venezia Giulia e Trentino Alto Adige, seguendo quel itinerario tortuoso che ha effettuato l'auto verosimilmente condotta da Filippo, la Fiat Grande Punto, ricercata da una settimana, e i carabinieri e i volontari della protezione civile assieme ai vigili del fuoco, con l'ausilio anche di unità cinofile, droni e sommozzatori, stanno perlustrando appunto il territorio a cavallo fra queste regioni fino appunto, lo state vedendo nella mappa, quello che è l'itinerario percorso appunto dalla vettura. Dopo la svolta di ieri, ve l'abbiamo raccontata nel corso dei nostri telegiornali e dell'edizione speciale del nostro telegiornale ieri sera, Turetta è indagato con mandato internazionale per tentato omicidio sulla base del video nel quale si vede che dopo un litigio picchia Giulia, lei tenta di scappare, scende dalla macchina, viene raggiunta, picchiata e poi esanime caricata nell'auto. Da quel momento appunto il viaggio della macchina che vi abbiamo raccontato e nessuna notizia dei due ragazzi. Per tutti gli aggiornamenti e le ultime novità da Vigo Novo ci colleghiamo con la nostra Anna Maria Parisi. Buongiorno Anna Maria. Buongiorno Marta e buongiorno ai nostri telespettatori. Ecco, siamo di fronte casa di Giulia con le immagini di Simone Merlo. Possiamo vedere se riesce anche un attimo a girare la telecamera gentilmente, Simone, quanta la stampa non soltanto locale e nazionale ma anche internazionale che sta seguendo questo caso. Oggi una settimana dalla scomparsa di Giulia e Filippo, con gli ultimi aggiornamenti che parlano di un presunto avvistamento della Fiat Grande Punto Nera in quel di Lienz, quindi in Austria, così secondo segnalazioni che sarebbero giunte a un quotidiano locale qui del veneziano giusto ieri sera. E allora sembra sempre che si sia collegato nuovamente con WhatsApp giusto nuovamente ieri sera, sempre Filippo, e parrebbe, se è vera l'ipotesi che ha a disposizione un doppio cellulare o addirittura il laptop, il PC portatile di Giulia, possa essersi collegato anche da uno dei due apparecchi. Vero è che adesso la Procura di Venezia, dopo aver disposto, come dicevi tu Marta, un mandato di cattura europeo per Filippo, con l'accusa di tentato omicidio, così dalla svolta che si è avuta giusto ieri, per come trapelato appunto dalla Procura di Venezia, dovuta alle immagini del video della fabbrica in quella di Fossola Dior che ha ripreso la brutale aggressione di Filippo nei confronti di Giulia. Vero è che adesso, viste gli ultimi aggiornamenti, potrebbe essere che la Procura di Venezia, perché parliamo sempre per ipotesi visto che non sono state queste teorie suffragate, supportate dalla Procura, la stessa potrebbe adesso aver già chiesto a Meta, intestataria di WhatsApp così come di altri social media, di verificare la posizione
di WhatsApp di Filippo dove si trovasse esattamente. Ecco, questo un po' il quadro generale che ripercorre le ultime ore da un punto di vista investigativo con le forze, l'interforze, il gruppo interforze, polizia locale, carabinieri, polizia agenti della questura, volontari della protezione civile, guardia di finanza, stanno procedendo, come dicevi tu, a tutto tondo nella ricerca di Giulia, soprattutto con i droni anche che stanno sorvolando sopra i cieli di Treviso, Belluno, il Veneziano, insomma stanno battendo a tutto campo ogni possibile pista, non si lascia nulla di intentato. Toccante in particolar modo tantissimi, i numerosi e gli ultimi toccanti, numerosi appelli lanciati dalla famiglia di Giulia. Noi, ha detto lo zio Andrea Camerotto, continuiamo a sperare che sia viva e finché non la troviamo questa è la nostra speranza. È molto empatico e molto insomma commovente l'ultimo appello che ha lanciato proprio ieri sera ai nostri microfoni nel corso della nostra straordinaria. Ha detto a Filippo: riportacela a casa, qualsiasi cosa sia successa, tu riportaci Giulia a casa, provvederemo noi a curarla, a sistemarla. E allora vediamo, Marta, l'intervista ad Andrea Camerotto, lo zio di Giulia, e poi la linea può tornare allo studio. C'è una dichiarazione che ha aperto la casa, c'è una dichiarazione della procura che ha dato la possibilità di prelevare delle cose dalla casa di Filippo con meno difficoltà rispetto a quello che sarebbe servito con un altro atto, diciamo, più leggero. E c'è un filmato che però non dichiara niente, dichiara un'aggressione con ferite, ma dal filmato non si può dichiarare che una persona sia morta o meno. Noi vogliamo pensare che Giulia sia ferita e viva insieme con Filippo. È giusto che per noi ci sia questa possibilità, sperare che stiano ancora insieme, e fino a prova contraria l'unico appello che io farò sarà per 2 persone vive che devono tornare a casa per noi. Devo fare un ultimo appello. La mia convinzione è che Filippo sta con Giulia in una condizione magari un po' precaria a livello di fisicità, e volevo dire a Filippo, se anche è successo un fatto che può essere deplorevole, però noi siamo contenti lo stesso se ce la porti a casa nelle condizioni in cui è, e se torni anche tu dalla tua famiglia, e la nostra famiglia, Gino, il papà, la sorella Elena e Davide, tutti quanti, noi perdoniamo questa cosa, questo fatto, però volevo chiederti di riportare Giulia. E volevo un ulteriore appello. Credo che Filippo sia ancora in Italia, credo sia nella zona dove è stata vista l'ultima volta la macchina, credo io, è una mia convinzione, e credo che la macchina non si veda più in giro, non perché sia andata fuori Italia, ma perché sia nascosta in qualche garage, in qualche fienile, in qualche punto, e lui di qualche casa magari che viene utilizzata per le vacanze o fienili di qualche agricoltore. Vorrei che magari i cittadini che abitano nei luoghi di montagna, se vedono qualche movimento nelle case che normalmente sono dei turisti, vengono utilizzate dai turisti e che magari in questo momento sono libero, se vedono delle luci accese, qualche riferimento che faccia pensare a una situazione diversa dalla normalità, segnalino alle forze dell'ordine. Immagino che anche Filippo in questi giorni non si sia fatto la barba, per cui la foto che viene pubblicata nei giornali o si vede alla TV sicuramente non riprenderà l'immagine che lui ha. Avrà la barba incolta, magari porterà anche un berrettino per non farsi riconoscere.
State attenti e segnalate alle forze dell'ordine la presenza magari di questo ragazzo o comunque della macchina. E ricordo comunque Filippo, noi ti vogliamo bene anche se è successo questa cosa, te ne vogliamo perché vogliamo bene a Giulia, e se anche hai fatto del male a Giulia con questa aggressione, ti perdoniamo lo stesso, ce la riporti e la mettiamo in piedi noi e tu torni dalla tua famiglia che ti aspetta come noi aspettiamo Giulia. Ecco, allora, queste dunque le parole dello zio di Giulia che sono state nell'intervista che è stata raccolta dalla nostra Ilaria Marchiori. Ritorniamo a Vigonovo da Anna Maria Parisi. Sì, Anna Maria. Ecco Marta, dunque sembra che ci siano degli aggiornamenti in merito alle piste battute proprio in queste ore dagli inquirenti e che arrivino dal lago di Barcis. Adesso la notizia non è stata ancora verificata appieno, ma sembra che proprio da lì ci siano delle novità molto importanti. Si parla di un ritrovamento, si parlerebbe del ritrovamento di un corpo, però ancora di più non si sa, ed è una notizia che sta circolando qui tra noi giornalisti, tra noi cronisti, battendo tutte le nostre fonti investigative, e di più non mi sento di dirti, visto che dobbiamo verificare ulteriormente questa notizia, ma questa è l'ultima notizia che arriva appunto dalle fonti investigative, dove sembra sul lago di Barcis ci sia stato un ritrovamento importante. Si parla del ritrovamento di un corpo, ma non è dato sapere ancora di quale corpo si tratti e se si tratta di uno dei due ragazzi o meno. Quindi ancora non... Allora Anna Maria, io ti ringrazio. Non abbiamo verificato questa notizia fino in fondo. Certo, ti ringrazio per questo collegamento, perché noi ora abbiamo in collegamento in diretta proprio dal lago di Barcis, in provincia di Pordenone, il nostro Fabio Fioravanzi, con la collaborazione tecnica di Stefano Bozzi. Fabio, mi senti? Allora, noi siamo sul lago, guarda, se possiamo far vedere Stefano, stanno in questo momento andando via i carabinieri e le unità cinofile dei vigili del fuoco, si stanno allontanando. Qui è stato un via vai negli ultimi quarto d'ora di mezzi continuamente. Abbiamo chiesto sia ai vigili del fuoco che ai carabinieri, ci hanno risposto che non parla nessuno, ci ha fatto un gesto di allontanarci. Questo è il limite al di fuori del quale, facciamo vedere questo, al di fuori del quale non si può proprio passare, non si può entrare. Ci sono moltissime unità cinofile, è arrivata quella dei vigili del fuoco che se n'è appena andata, ci sono quelle dell'ANACE, sempre unità cinofile, protezione civile. Non si riescono ad avere informazioni, per cui sappiamo che da più fonti viene detto che nel lago sarebbe stato trovato un corpo, però avevamo chiesto anche il fuoco se c'era un funzionario disposto a parlare, sembrava potesse essere, cioè c'è un altro mezzo che si sta allontanando esattamente in questo istante. Prima è stato tutto un arrivo di mezzi, carabinieri, vigili del fuoco, adesso tutti quanti se ne stanno andando, si stanno allontanando da questo che era un po' il campo base. Vedete, se da questa parte alle mie spalle invece, adesso, quando poi Stefano si gira, un altro mezzo di vigili del fuoco se ne stanno andando, vedete? Tutti i vigili del fuoco se ne stanno andando. In questo momento stiamo in diretta all'uscita, 3 mezzi, uno alle spalle ancora, stanno tutti andando via, mentre al di fuori dei limiti, dell'off limits per la stampa, rimangono mezzi della protezione civile e diverse unità cinofile, ma come vedete in pochi minuti qui dal campo base si saranno allontanati
penso una decina di mezzi, compresi i carabinieri, arrivati con 2 camionette e se ne sono subito andate. Vedete quanti mezzi ci sono e sono rimasti della protezione civile. Ci sono davvero, se ce le facciamo vedere Stefano, diversi mezzi con, guardate, cani a soccorso a bordo, rescue dog on board, poi anche dall'altra parte ci sono delle auto con dentro le gabbie per i cani, ma non ci sono squadre, non vediamo squadre in attività. Sul lago che Stefano sta inquadrando non vediamo mezzi. Da quando siamo arrivati non c'era nulla, è ormai parecchio che siamo qua, quindi se c'è stato questo ritrovamento evidentemente è avvenuto, pensiamo, di prima mattina. Francamente in questo momento è difficile poter aggiungere qualcosa perché non si riesce a capire nulla, anche perché, ripeto, non ci vengono date risposte né dei vigili del fuoco prima né dei carabinieri quando hanno cercato di avvicinarli mentre se ne andavano. Ecco Fabio, abbiamo letto che da questa mattina peraltro sono in azione anche i droni, oltre alle unità cinofile dei vigili del fuoco, ci sono dei sommozzatori, quindi hanno chiesto dei droni, noi sul lago non li abbiamo visti e anche su questo non è stata data risposta. Noi personalmente droni sul lago, e siamo qui ormai da più di un'ora, droni non li abbiamo visti volare, però ripeto, né li abbiamo visti a terra. Qui al campo base non si vedono. Poi ripeto, se ci siano altrove, ma il lago Stefano lo sta mostrando, droni non ne abbiamo visti volare e neanche atterrare. Ecco, quindi diciamo allora Fabio, per quanto riguarda questa notizia, insomma, che sta circolando in questi ultimi minuti del ritrovamento di un corpo all'interno del lago di Barcis, al momento non ci sono conferme ufficiali? Non qui sul posto, però c'è da dire che la quantità di mezzi di vigili del fuoco è tale che fa pensare che qualcosa deve esserci stato, anche il modo in cui sono arrivati velocissimi dentro il campo base i carabinieri e velocissimi se ne sono andati. Qualcosa c'è da pensare che qualche attività investigativa importante debba esserci, altrimenti non si spiegherebbe il dispiegamento di forze su un posto dove si sa che l'auto dovrebbe essere passata, ma insomma in transito, e invece a quanto pare ci sono dei motivi per queste ricerche. Ricordiamo che la vettura con i ragazzi a bordo era passata nel Pordenonese da Viano, sarebbe salita appunto per Barcis per poi andare verso Longarone, da Longarone salire nella parte alta, provincia di Belluno, ricordiamo Ospitale di Cortina, frazione di Cortina d'Ampezzo, la Val di Zoldo, poi per Innichen, San Candido e l'Austria, dove avrebbero avvistato la vettura, tanto da motivare il MAE, il mandato di arresto europeo, per trovare in caso e fermare Filippo, ma si cerca un corpo, quindi il sospetto è che se questo corpo è stato trovato, la povera ragazza, il cadavere, il corpo sia stato buttato nel lago o nelle acque magari del Cellino che ha portato al lago. È difficile capirlo, ripeto, qui sul posto non ci sono conferme ufficiali, non parla nessuno, c'è veramente il silenzio più totale, assoluto, lo ripeto, sia da parte dei vigili del fuoco che da parte dei carabinieri. Ecco, quindi Fabio, io a questo punto direi ti lasciamo il tempo di verificare la notizia, eventualmente di trasferirvi in un'altra parte del lago qualora ti giungessero informazioni appunto più dettagliate. Il lago da dove siamo è praticamente quasi tutto visibile. Abbiamo visto anche, guarda, c'è un rappresentante della protezione civile che lo sta scrutando proprio stavo guardando con il canocchiale per cercare di capire, ma non si vede nulla di particolare, cioè lo specchio è tranquillo, ripeto, dove eravamo adesso? Prima c'erano, penso, una ventina di mezzi,
a parte i 2 camper con le tende, ne sono rimasti soltanto 3. Ma prima era davvero, c'era la folla, e adesso non c'è quasi più nessuno. Anche le persone sono drasticamente diminuite. I rappresentanti dei Vigili del Fuoco, che prima affollavano il campo base, adesso sono rimaste poche unità. Ecco, quindi allora Fabio, io direi torniamo a collegarci con te, naturalmente voi continuerete a seguire sul posto, insomma, quelli che sono gli aggiornamenti di questa vicenda, per verificare appunto ovviamente se questa informazione che è arrivata ai colleghi è effettivamente così, cioè di questo ritrovamento che sarebbe stato effettuato appunto nel lago di Barcis, tutto da appunto verificare. Quindi io ringrazio intanto i colleghi Fabio Fioravanti e Stefano Bozzi, che si trovano appunto al lago di Barcis, lo ricordiamo in provincia di Pordenone, laddove è stato segnalato il passaggio della vettura di Filippo Turetta sabato notte, vettura che poi avrebbe proseguito, era scesa dal Piancavallo, ha attraversato la Valcellina e poi ha proseguito la sua corsa portandosi a Vaillant e poi ancora attraversando Longarone, poi la Val Zoldana fino a Palafavera, dove è stata appunto nuovamente immortalata dalle telecamere di sorveglianza, per poi scendere in Val Fiorentina, salire al Passo Giau, scendere a Cortina e proseguire in direzione della Val Pusteria. L'ultima immagine della vettura ufficiale, diciamo, ripresa è quella a Ospitale dopo Cortina. Quello che ha insospettito gli inquirenti è il tempo anomalo messo appunto per effettuare questo tracciato dalla Valcellina, dal lago di Barcis fino a Palafavera in Val Zoldana, un tempo lungo che ha quindi in qualche maniera fatto ipotizzare che la vettura possa essersi fermata per un determinato periodo di tempo proprio in questo tragitto, ed è per questa ragione che le indagini si sono concentrate in quest'area delle Dolomiti Bellunesi. Ritorneremo quindi più avanti a collegarci con Fabio Fioravanti a Barcis. Ora andiamo a Torreglia, dove c'è la nostra Anna De Roberto, paese Torreglia dove vive Filippo Turetta e dove vive la sua famiglia. Anna, buongiorno. Sì, Marta, buongiorno. Anche alla luce, insomma, delle ultime notizie che abbiamo ascoltato, probabilmente l'assenza della famiglia Turetta dalla loro abitazione. Papà Nicola con la moglie e il figlio sono usciti molto presto, così riferiscono i colleghi che sono arrivati qui davvero all'alba, sono usciti molto presto e in questo momento sono insieme all'avvocato Emanuele Compagno. Questa era la notizia che vi avremmo dato fino a pochi minuti fa, ma arrivata dunque quella del ritrovamento di un corpo al lago di Barcis, probabilmente la loro assenza da casa significa anche qualcos'altro. C'è stato un incontro, come dire, nascosto tra avvocato e genitori, volevano evidentemente allontanarsi dalle telecamere dei giornalisti che sono posizionate copiose come per la giornata di ieri anche questa mattina qui a Torreglia. Siamo sulla strada che lambisce davvero la strada, il centro storico del comune di Padova, quindi non c'è nessuno in casa. In questo momento la famiglia è con avvocato che questa mattina era dai carabinieri. L'avvocato ieri ai nostri microfoni, intervistato nel corso dell'edizione straordinaria di Antenna 3, aveva in qualche modo escluso la premeditazione, poi vi faremo sentire le sue parole nel servizio, escluso la premeditazione anche alla luce, insomma, della serata che Giulia e Filippo avevano passato insieme. Abbiamo avuto però questa mattina comunque la conferma da parte dell'Università di Padova che Filippo avesse chiesto un aiuto psicologico, quindi un incontro con il servizio gratuito offerto dall'Ateneo di Padova, servizio del quale però potrebbe non aver usufruito, cioè lui le aveva chiesto ma poi non se ne sarebbe servito. Queste sono un po' le notizie
che riusciamo a darvi questa mattina. La visita dell'avvocato compagno questa mattina molto presto dai carabinieri, allora evidentemente la chiamata forse era anche dovuta al ritrovamento di questo corpo. Carabinieri che, ricordo, ieri pomeriggio hanno effettuato una perquisizione qui nell'appartamento, e si cercherà, è quello che cercheremo anche di capire questa mattina, se questi carabinieri hanno sequestrato degli oggetti nell'abitazione dei Turetta, magari degli oggetti che possono aiutare lo sviluppo delle indagini. È confermato il mandato di arresto europeo. L'avvocato Emanuele Compagno, che ricordiamo essere un avvocato nominato ieri pomeriggio d'ufficio, dunque è l'avvocato di Filippo, non è l'avvocato della famiglia Turetta, famiglia che potrebbe volersi a questo punto avvalere a sua volta di un avvocato, ha chiesto e chiederà di poter visionare il famoso video, quel video che sarebbe la prova della violenza perpetrata da Filippo nei confronti di Giulia. Ad oggi ovviamente tutto è secretato, quindi il video non è stato fatto vedere agli avvocati che seguono le rispettive famiglie. Dunque Marta, le notizie sono queste: l'assenza della famiglia che in questo momento si trova con l'avvocato, e ipotizziamo a questo punto che possano essere dai carabinieri, e la visita con la richiesta di poter visionare il video, e questo appello che Filippo avrebbe fatto all'Università di Padova per poter essere seguito dal servizio psicologico. Tutte notizie che abbiamo in qualche modo raccolto nel servizio che adesso vi facciamo vedere, dove si vede e si sente l'avvocato Emanuele Compagno che appunto esclude qualsiasi tipo di premeditazione da parte del suo assistito. Vi facciamo vedere il servizio. Se ci fossero state delle intenzioni cattive non ci sarebbe stato questo riaccompagnamento a casa, se c'era l'intenzione di far del male alla ragazza. Il loro rapporto nel corso degli ultimi mesi era un rapporto tutto sommato sereno, si cercavano anche reciprocamente, non avevano, diciamo così, avuto screzi. Sì, c'erano quell'atteggiamento di gelosia classica di ragazzi di 20 anni che si cercano spesso, si mandano spesso messaggi. Esclude la premeditazione l'avvocato Emanuele Compagno, assegnato d'ufficio a Filippo Turetta all'indomani dell'apertura di un fascicolo che lo vede indagato per tentato omicidio. La dinamica la esclude, ne è convinto. Significa che la premeditazione non c'è, altrimenti avrebbe attuato un metodo diverso. Quindi è evidente che quello è un caso eccezionale, è un evento che è successo, una fatalità. L'avvocato, che ha incontrato ieri pomeriggio per la prima volta la famiglia Turetta, non ha ancora potuto visionare il video in mano alla procura, che confermerebbe la violenza perpetrata da Filippo sulla ragazza anche quando era ormai a terra, così come il tentativo di impedirne la fuga. In queste ore intanto arriva anche la conferma da parte dell'Università di Padova del fatto che Filippo si fosse rivolto al servizio di aiuto psicologico offerto gratuitamente dall'Ateneo tramite il Centro Ateneo dei Servizi Clinici Universitari Psicologici in collaborazione con ESU. Ne aveva fatto richiesta, sì, ma non è confermato se poi ne avesse effettivamente usufruito. Il legale, nominato soltanto ieri, ha diffuso il suo numero di cellulare affinché Filippo, magari nella difficoltà di rivolgersi direttamente alla famiglia, possa contattarlo. Tutti quanti pensiamo che le soluzioni, anche le più drammatiche, vengono comunque messe in conto in un senso o nell'altro, che possono riguardare solo Giulia, che possono riguardare anche lui. Quindi i pensieri che ci possono balenare sulla testa sono difficili da affrontare, da pensare e in qualche maniera da interiorizzare. Però quindi l'unico modo per affrontare questa vicenda è quella di sperare che Filippo possa tornare, ecco, insieme a Giulia. Allora, dunque, ore di angoscia ovviamente per capire se il corpo davvero che è stato ritrovato nelle acque del lago di Barcis possa essere quello di Giulia, e poi l'angoscia anche per le sorti a questo punto di Filippo. L'ultima nota che vi diamo sono le parole di questa mattina riferite a Italpress, che era qui all'alba, dallo stesso avvocato che avete appena sentito parlare, che parla di un cellulare che è stato disattivato, quello di Filippo, ma che in realtà è ancora in grado di ricevere dei messaggi, perché i messaggi che sono stati inviati da Elena, sorella di Giulia, e dai genitori di Filippo avrebbero
ovvero la doppia spunta grigia. Quando la spunta è blu il messaggio è stato visualizzato, se c'è una doppia spunta grigia il messaggio quantomeno è stato recapitato, e quindi c'è anche da capire questo passaggio che potrebbe chiarire a livello di comunicazione, a livello anche di attrezzatura, di strumentazione, di che cosa si starebbe avvalendo Filippo, a questo punto possiamo dire nel corso della sua fuga. Marta, da qui da Torreglia è tutto, ovviamente vi richiederemo la linea se dovessero arrivare i genitori di Filippo, a cui proveremo a chiedere dei primi commenti a questa notizia del ritrovamento del corpo e così insomma dell'avvocato che li sta seguendo. Certo, grazie Anna per questo collegamento, buon lavoro naturalmente a te Federico Cibotto che state seguendo da Torreglia questo caso. Tra l'altro è appena uscita un'agenzia, l'agenzia ANSA dice che è stato trovato un corpo di donna, quindi pare sia confermato che si tratti del corpo di una donna durante appunto le ricerche di Giulia nel lago di Barcis questa mattina, pochi minuti prima di mezzogiorno. Lo apprende l'ANSA da fonti qualificate e scrive: è in corso il riconoscimento per accertare se la salma sia effettivamente quella della giovane scomparsa una settimana fa assieme all'ex fidanzato Filippo Turetta. Queste sono le notizie che abbiamo al momento. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. A tra poco. Eccoci di nuovo in diretta, prima edizione dei nostri telegiornali. Stiamo seguendo appunto in diretta la vicenda della scomparsa dei due ex fidanzati, con quest'ultima notizia che è arrivata proprio poco fa dalla provincia di Pordenone, dal lago di Barcis, dove durante le ricerche di Giulia, che lo ricordiamo sono in corso nelle acque appunto del lago da ieri, è stato rinvenuto il corpo di una donna. Naturalmente non vi sono altre conferme ufficiali per il momento. Abbiamo sentito poco fa il collega Fabio Fioravanzi che si trova appunto in Valcellina per seguire. Nel frattempo ecco, vedo che si è collegata ora Anna Maria Parisi da Vigonovo, si trova davanti alla casa di Giulia Cecchettin. Anna Maria, buongiorno. Marta, sì, allora ti do la conferma che il corpo ritrovato è quello di Giulia, così la conferma dalla Procura di Venezia, e quindi è confermato, Giulia non c'è più e il suo cadavere è stato ritrovato poco fa da una squadra di sommozzatori, sembra quella dei carabinieri, nel lago di Barcis. Quindi la conferma arriva direttamente dalla Procura di Venezia. Il corpo della donna ritrovato esanime, privo di vita sul lago di Barcis è proprio quello di Giulia Cecchettin. Adesso si sta recando sul posto, proprio sul lago di Barcis, il PM incaricato delle indagini e sta andando lì con una scorta, il PM Petroni, e questo sempre notizie che arrivano direttamente dalla Procura di Venezia. Marta, e c'è un'altra notizia, un'altra conferma che riguarda l'avvistamento della Fiat Punto nera in Austria di Filippo, quindi così dal un targa system lungo il Brennero che evidenzia come la targa sia quella dell'auto di Filippo,
guidata da una persona, non si sa se fosse Filippo, ma il tracciamento del Targa System accerta che sia effettivamente la sua macchina quella transitata a Lienz, quindi una doppia conferma, quella della Procura di Venezia che purtroppo dice come il corpo privo di vita ritrovato sul lago di Barces sia quello di Giulia Cecchettin, 22 anni, e l'altra conferma arriva dal Targa System che ha accertato come l'auto appunto nera di Filippo sia transitata a Lienz. Prima abbiamo visto con le immagini di Simone Merlo come si sono avvicendate varie persone lungo casa di Giulia, c'era il papà che andava e veniva con l'auto, poi è arrivato il fratello del papà, il cane che adesso non c'è più, è entrato, era a sua volta molto agitato, abbaiava di continuo. Sono arrivati anche 2 legali dell'associazione Penelope, abbiamo cercato in entrambi i casi di avvicinarci come cronisti per raccogliere qualche dichiarazione, ma al momento hanno preferito non proferire parola, sono rimasti in silenzio. Nonostante siano stati un po', come dire, sollecitati da noi cronisti a dire qualcosa, ma nessuno ha voluto parlare, sono tutti barricati in casa. Naturalmente, Marta, anche noi non avremmo voluto dare questa notizia, confrontandomi anche con i colleghi della carta stampata, con le colleghe, ci siamo detti come la speranza molto forte dei familiari, della famiglia di Giulia in particolare, abbia anche alimentato la nostra, quella di noi cronisti, sebbene sin dall'inizio avevamo avuto notizie non molto confortanti e che abbiamo voluto dare soltanto una volta suffragate anche dalle fonti investigative. E vediamo che sta arrivando qualcun altro, ecco c'è la sorella di Giulia, non abbiamo nessuno di noi il coraggio di avvicinarci, la vediamo che ecco, è coperta dal cappuccio nero con questa tuta nera. Anche questa mattina è uscita così, è uscita scortata rispetto a ieri, no? E agli altri giorni, i giorni precedenti, quando l'abbiamo vista che parlava così a viso scoperto, sempre con questa grande luce di speranza nei suoi occhi, in quella del papà, sebbene molto provati da questo dolore immenso nel non sapere che fine avesse fatto la sorella da una parte, la figlia dall'altra, la nipote, visto anche i tanti appelli lanciati dallo zio Andrea Camerotto, e oggi invece, raggiunta dalla notizia, è uscita così. Questa mattina l'abbiamo vista appena siamo arrivati, poco prima di collegarci, che era proprio intabarrata, diciamo, tra felpa, cappuccio e tuta nera, scortata anche dagli agenti delle forze dell'ordine. E adesso è rientrata accompagnata da una persona e non abbiamo voluto avvicinarci né noi né gli altri cronisti, proprio per rispettare, Marta, questo momento di un dolore che credo sia veramente incommensurabile. Ritrovare la sorella dopo una settimana di speranze, appostamenti e ricerche a tutto spiano, sapere che insomma questa ragazza che si sarebbe dovuta laureare soltanto 2 giorni fa a Padova, a soli 22 anni, in ingegneria, oggi l'hanno ritrovata cadavere. Abbiamo preferito dare priorità alla persona piuttosto che al giornalista, avvicinandoci come falchi per fare delle domande che poi porremo naturalmente più tardi. C'è un momento che va rispettato ed è quello del dolore. Ecco, così nel silenzio assenso di un po' tutti quanti noi cronisti, questa è la motivazione per cui al momento abbiamo preferito non avvicinarci alla sorella.
Io non so se tu abbia nel frattempo il collegamento con il collega da Barcis, dove è stata ritrovata priva di vita Giulia, il corpo esanime di Giulia. Simone Merlo con la testa mi dice di no. E Di no, qui Anna, perché da quelle che sono, Anna, perché da quelle che sono le informazioni, le ultimissime informazioni che stanno arrivando, il corpo non sarebbe stato ritrovato all'interno del lago, bensì in un canalone che si trova appunto nell'area del lago di Barcis, tra il lago di Barcis e il Piancavallo. Evidentemente quindi il corpo è stato avvistato o dall'elicottero o dai droni che sappiamo appunto da ieri stanno sorvolando tutta quell'area nella quale appunto si erano concentrate già da ieri le ricerche, dal Piancavallo fino alla Valzoldana, passando appunto per il lago di Barcis, per Vajont e Longarone. Ve l'abbiamo raccontato appunto nel corso della giornata di ieri. Il collega Fabio Fioravanti assieme a Stefano Bozzi si trovano appunto sul posto, ma evidentemente questo canalone è particolarmente in una zona particolarmente impervia, per cui non riusciamo in questo momento ad attivare il collegamento, ad attivare lo zaino per la diretta. Probabilmente non c'è segnale in quella zona incassata tra le montagne della Valcellina. Grazie. Ecco. Ecco, sì, abbiamo visto appunto, Marta, come i familiari abbiano sperato fino alla fine, di poter ritrovare Giulia, magari sebbene ferita, comunque ancora viva. Questa è stata la speranza di tutti quanti noi, anche penso di poter parlare un po' per tutti quanti noi che siamo stati tutto il Veneto, tutta Venezia, tutto il Veneto, tutta l'Italia col fiato sospeso fino a pochi istanti fa, quando è arrivata questa terribile notizia. Ora resta da capire se Giulia sia morta già qui a Fossò dopo la terribile aggressione o in conseguenza delle ferite riportate, gravi ferite riportate per l'aggressione subita. E resta da capire anche che fine ha fatto Filippo, dove si trova. Ripeto, l'ultimo avvistamento confermato anche dalla stessa procura è che sia stato avvistato grazie al sistema di targa system in quel di Lienz. E c'è da capire adesso con il PM incaricato delle indagini, che si sta recando proprio lì sul posto dove è stato, ecco, vedi, è arrivata la macchina dei carabinieri e vediamo se riusciamo ad avvicinarci, sempre con la discrezione che è possibile avere, sebbene siamo veramente in tanti qui. Si è fermata questa macchina scura dei carabinieri, una macchina che ha soltanto la targa che ci fa ricondurre al fatto che siano carabinieri, e vediamo chi c'è dentro la macchina. Ci avviciniamo con Simone Merlo. No, ci sono solo i carabinieri. Scusa, ecco, c'è qualcuno dietro, forse no, sono sempre i carabinieri, sono venuti a dare ulteriori notizie alla famiglia Marta. Sono fermi in mezzo alla strada e stanno cercando un ingresso per la casa, perché la sbarra del vano garage è abbassata. Ecco, vedi, sono tornati indietro. Stanno cercando un parcheggio, ma adesso vediamo che si stanno avvicinando tanti altri
colleghi, facciamo lo stesso anche noi. Niente, stanno tornando indietro. Ecco, non capiamo chi ci possa essere dentro. No, sono solo i tre. Sono solo i tre carabinieri che sono venuti a ufficializzare qualche notizia. Naturalmente c'è grande concitazione qui tra tutti quanti noi, ma ecco, è arrivato uno dei legali dell'associazione Penelope. Vediamo se riusciamo ad avvicinarci. Non davanti però. Siamo qua. Ecco il papà. Ecco, senta, possiamo chiederle qualcosa in merito al ritrovamento del corpo? Possiamo chiedergli qualcosa? No, vedi, ecco, è Marta, allora il papà di Giulia. Sì, Paola. Abbiamo visto, è andato. Papà di Giulia è stato convocato dai carabinieri e è andato via con loro, come abbiamo visto con le immagini di Simone Merlo. Ecco il cagnolino di famiglia di Giulia. E niente, Marta, allora abbiamo cercato di parlare anche con il criminologo dell'associazione Penelope che si occupa delle persone scomparse, non ha voluto parlare con noi, nemmeno l'altro poliziotto carabiniere che lo accompagnava. E sono momenti, come hai visto, anche di grande concitazione, perché certamente nel rispetto del dolore incommensurabile per la famiglia, visto il ritrovamento del corpo privo di vita lungo il canalone che si trova vicino al lago di Barcis di Giulia Cecchettin, comunque noi cronisti cerchiamo di fare il nostro lavoro dando degli aggiornamenti in tempo reale, come hai visto. E questi sono gli ultimi aggiornamenti, quindi poi più tardi ti richiederemo la linea con Simone Merlo non appena avremo qualche altra notizia e magari riusciremo a raggiungere anche qualcuno dei presenti all'interno della casa della povera Giulia Cecchettin, di 22 anni, che ripetiamo è stata ritrovata cadavere questa mattina nei pressi del lago di Barcis. E da Viganovo è tutto, ti restituisco la linea, Marta. Sì, grazie Anna Maria, grazie a te e a Simone Merlo per questo collegamento, per questo lungo collegamento nel quale purtroppo vi abbiamo dato in diretta la notizia che non avremmo mai voluto dare, cioè che è stato ritrovato questa mattina nei pressi del lago di Barcis il corpo di Giulia Cecchettin. Corpo di Giulia Cecchettin che appunto era stato individuato verosimilmente dai droni che da ieri si stanno concentrando in quest'area a cavallo tra il Friuli Venezia Giulia e la provincia di Belluno, in quest'area di montagna dove la vettura di Filippo Turetta è transitata sabato notte. Un transito anomalo, perché difatti per percorrere quei chilometri dal Piancavallo praticamente fino a Pallafavera, dove la vettura è stata ripresa dalle telecamere di sorveglianza, la macchina ci aveva impiegato più di 4 ore, cosa che faceva appunto ipotizzare agli inquirenti una sosta anche piuttosto lunga, per cui da ieri
indagini, le ricerche si erano concentrate proprio in quell'area, sommozzatori, vigili del fuoco, cani molecolari alla ricerca appunto di qualcosa, e verosimilmente appunto un corpo, visto che poi la vettura è stata comunque ripresa, e l'abbiamo raccontato più volte in questi giorni, dopo Palafavera sul Passo Giau e a Ospitale subito dopo Cortina. Verosimilmente la vettura deve avere proseguito poi in direzione dell'Austria, per appunto varcare il confine. È arrivata, l'avete sentito dalla collega Anna Maria Parisi, la conferma che la vettura è stata filmata da una telecamera, è stata ripresa da una telecamera a Linz, quindi verosimilmente Filippo Turetta ha proseguito la sua corsa dopo aver abbandonato il corpo senza vita di Giulia Cecchettin in un canalone. Le informazioni, appunto le ultime informazioni che noi abbiamo sono quelle che il corpo è stato ritrovato non all'interno del lago di Barcis, bensì in un canalone, in una zona impervia che si trova appunto nei pressi del lago. Sul posto peraltro ci siamo collegati prima i nostri colleghi Fabio Fioravanti assieme a Stefano Bozzi, che prego, se ci stanno sentendo, di collegarsi quanto prima appunto con lo zaino, proprio per darci le ultime novità sul ritrovamento di questo corpo, di questo cadavere, che appunto è arrivata la conferma essere quello della povera Giulia, 22 anni, Giulia che si sarebbe dovuta laureare giovedì e che invece evidentemente già da sabato notte era morta e gettata non nelle acque, bensì in un canalone vicino al lago di Barcis. Stiamo vedendo appunto le immagini girate dal collega Stefano Bozzi nella zona di Barcis, appunto in provincia di Pordenone. Ecco i cani con i quali i vigili del fuoco hanno condotto le ricerche, e quindi noi speriamo che quanto prima si riesca a ripristinare il collegamento con Fabio Fioravanti. Se mi sente Fabio, lo prego di ibridarsi, proprio perché contiamo insomma di fornirvi tutte le ultime su questa purtroppo tragica vicenda. Credo che sia possibile ora vedere Fabio. Fatemi sapere dalla regia se c'è il collegamento. Fabio, mi senti? Fabio? Fabio, sei in onda? Forse... Fabio, sei in diretta? Fabio. Siamo in onda. Allora, se vedete, stiamo sulla montagna sopra il lago di Barcis, perché probabilmente qui hanno ritrovato il corpo della povera ragazza. Dalla parte opposta, per farvi capire dove siamo, il lago, lo vedete, è qui sotto, dove c'era anche il campo base per le ricerche, da dove abbiamo visto partire tutti i mezzi. Noi siamo saliti lungo questa strada che vi facciamo vedere, e a un certo punto le vetture dei carabinieri hanno fermato il traffico, ci hanno impedito di salire. È scesa con noi anche la protezione civile, non hanno detto nulla, non ci hanno spiegato nulla, hanno solo detto non si può più salire. E ripeto, eravamo alcuni chilometri sopra, in una zona dove non c'è nessuna copertura neanche per telefonare né per mandare immagini, quindi siamo dovuti scendere per poterci ricollegare con voi. Verosimilmente il canalone dove è stato dato il corpo, se così la notizia appunto è confermata, ecco, vedete, stanno scendendo adesso ancora dei mezzi, in questo momento sono ancora vigili del fuoco che stanno scendendo a valle. Noi li avevamo seguiti mentre lasciavano il lago di Barcis. Ecco, c'è ancora un altro mezzo di vigili del fuoco
che stanno a loro volta riscendendo dopo essere saliti dal lago, dal campo base. Abbiamo visto tutti i mezzi uscire, abbiamo seguito gli ultimi, ci hanno portato appunto sopra Pezzeda, questa frazione di Barcis, dove parrebbe qualcosa deve essere accaduto, perché ripeto, mentre salivamo scendeva e scesa una macchina dei carabinieri, un agente, un membro dei carabinieri è sceso dalla vettura e ci ha persino impedito di salire di 100 metri su una curva per poterci girare meglio con la macchina. Quindi questo è quello che in questo momento siamo in grado di potervi dire, ma forse voi da studio con le agenzie, con i colleghi, riuscite a saperne di più, perché qui veramente non parla nessuno. Ecco Fabio, se riesci a sentirmi, quindi non parla nessuno, immagino che anche lì ci siano altri colleghi, visto insomma il grande dispiegamento, il grande interesse che ha suscitato questa storia. Ecco, vediamo che continuano a scendere i mezzi dei vigili del fuoco, ci troviamo appunto, lo ricordiamo, in Valcellina, giusto Fabio, in un canalone che dal lago di Barcis sale, è corretto? No, Fabio non mi sente, magari se potete avvisarlo dalla regia di ibridarsi con il telefono, così riusciamo a parlare anche con Fabio per avere appunto tutti gli aggiornamenti. Dicevamo appunto è arrivata la conferma dalla Procura di Venezia che il corpo ritrovato a Barcis è quello di Giulia Cecchettin. Abbiamo visto il papà di Giulia poco fa, è stato prelevato nella sua abitazione, è salito su un'auto dei carabinieri, non sappiamo per andare dove, se andare su a Barcis, se essere portato in caserma, poi naturalmente ci aggiorneranno. Nel frattempo vedo che si è collegata Anna De Roberto da Torreglia, dopo ritorniamo ancora da Fabio Fioravanzi. Anna, buongiorno. Allora, eccoci Marta. Dunque, sono riuscita a mandare dei messaggi all'avvocato di Filippo Turetta, Emanuele Compagno, lo stiamo cercando un po' tutti, qui è pieno di troupe di giornalisti, lo stanno cercando per capire dove sia. Questa mattina vi avevamo dato la notizia dell'incontro in qualche modo segreto, quindi non in favore di telecamere, tra la famiglia di Turetta e l'avvocato che aveva detto sono dai carabinieri. Ora capiamo che è stato convocato insieme alla famiglia dai carabinieri proprio nel momento in cui è stato ritrovato questo corpo nel canalone di Barcis. Ho chiesto all'avvocato se con la famiglia Turetta stavano andando a Barcis, mi ha detto di no, quindi la famiglia di Filippo non sta andando lì sul luogo del ritrovamento, però sicuramente sono dai carabinieri. Sono dai carabinieri perché evidentemente dovranno capire anche i dettagli di questo ritrovamento, e voglio ricordare che 2 giorni fa c'è stata una perquisizione molto lunga all'interno di questa casa, che sono stati posti sotto sequestro degli oggetti, ma ancora non sappiamo di che oggetti si tratti, perché a questo punto, Marta, la questione è tutta legata al tema della premeditazione, cioè è stato trovato questo corpo, ma ancora di Filippo non si sa nulla, quindi immaginate le ore di angoscia che sta vivendo questa famiglia. Il tema è quello della premeditazione e evidentemente alla luce di questo ritrovamento Filippo non è più indagato per tentato omicidio, ma è indagato per omicidio, ed è anche chiaro che la famiglia dovrà assumere un avvocato, dovrà avvalersi di un sostegno legale, perché ricordiamo che Emanuele Compagno è stato nominato ieri d'ufficio, ma è l'avvocato di Filippo, quindi probabilmente anche la famiglia dovrà avvalersi insomma di un sostegno legale in questa fase. Sono appunto, come dicevamo, ore concitate perché si sta cercando di capire se esista o meno un cellulare che Filippo possa avere con sé, un secondo cellulare che possa avere con sé, e si sta cercando di capire anche all'interno dei file
che sono già stati visionati dagli inquirenti presenti nel computer di Filippo. Forse c'erano le tracce di questo viaggio, forse c'era la ricerca legata al lago di Barcis, alla sua profondità, alla struttura dei canali della provincia di Pordenone, perché se in quei file ci sono le ricerche di questo tipo, noi sappiamo che una cronologia può essere cancellata, ma ovviamente gli esperti informatici hanno la possibilità di entrare all'interno di un computer per riuscire a tracciare tutte le ricerche che sono state fatte, e sicuramente all'interno di quel computer si troveranno, Marta, le tracce di una eventuale premeditazione. Come avete immagino già ripetuto più volte, la Procura di Venezia ha confermato che il corpo ritrovato è quello di Giulia, dunque le ricerche ora si devono davvero concentrare sulle tracce che Filippo ha lasciato e sta lasciando nel suo cammino, e sui file appunto che sono stati visionati. Noi siamo qui, stiamo cercando di capire se riusciamo a parlare con qualcuno, intercettare i familiari, ma con tutta probabilità in questo momento i familiari sono proprio dai carabinieri. Cercheremo di aggiornarvi anche su eventuali passaggi che possono essere fatti qui nella zona di Torreglia, magari da parenti. Però ecco, la conferma che vi possiamo dare è che in questo momento non sono a casa, ma non stanno nemmeno andando a Barcis, e quindi potrebbero essere proprio dai carabinieri. E il tema, come si diceva, ora è quello della premeditazione e della possibilità di intercettare nelle azioni dei giorni scorsi di Filippo una qualche traccia di un piano per come dire, strappare alla vita Giulia, per dei motivi che anche qui si cercheranno di capire. Grazie. Allora, grazie Anna per questo collegamento. Naturalmente torneremo a collegarci anche con te proprio per avere tutte le ultime notizie. Noi ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. Ci rivediamo tra poco. Eccoci, siamo nuovamente in diretta, prima edizione dei nostri telegiornali, interamente dedicata alla notizia, all'ultima ora, purtroppo che non avremmo mai voluto dare. È stato ritrovato oggi intorno a mezzogiorno in un canalone nei pressi del lago di Barcis in Valcellina il corpo senza vita di Giulia Cecchettin, la ragazza di 22 anni scomparsa da una settimana dopo che appunto era uscita sabato sera con l'ex fidanzato Filippo Turetta. Abbiamo qui in studio due ospiti che ringrazio per essere stati con noi, Mauro Visentin, segretario generale della CGIL di Treviso Belluno, e Massimiliano di Treviso, chiedo scusa, mentre Massimiliano Paglini è segretario generale della CISL di Treviso e Belluno. Dovevamo parlare di incidenti sul lavoro e della situazione che si è venuta a creare in provincia di Treviso, perché c'è stata questa settimana anche un'altra tragedia sul lavoro che ha visto vittima un'altra giovanissima, una ragazza di appena 26 anni, che è rimasta schiacciata appunto mentre lavorava all'interno della Bocon di Pieve di Soligo. Purtroppo gli eventi, diciamo, hanno come dire, fatto cambiare un po' quella che è la scaletta, il nostro palinsesto. Sappiamo comunque che i sindacati sono da molto tempo fortemente impegnati anche su questo tema, quello appunto della violenza contro le donne. Tra l'altro fra una settimana esatta, il prossimo 25 di novembre, ci sarà, verrà celebrata la giornata mondiale, e purtroppo anche quest'anno è stato, come dire, contrassegnato da una lunga serie anche nel nostro territorio, purtroppo, di femminicidi, alcuni dei quali tuttora irrisolti, come quello di Anica Panfile, che è stata uccisa e il suo corpo è stato poi gettato nel Piave e recuperato ancora oggi senza un perché e senza un colpevole. Mauro Visentin.
è difficilissimo commentare una notizia di questo tipo. Innanzitutto, come dire, il pensiero va ai familiari, agli amici di questa povera ragazza e lo commentavamo proprio qualche minuto fa assieme e il tema è un tema, come dire, di cultura, soprattutto di cultura degli uomini, nel senso che la violenza sulle donne, noi lo abbiamo scritto nei nostri striscioni dentro le nostre sedi, è un problema degli uomini, nel senso che ancora una volta si privilegia, come dire, una modalità, una mentalità che si scaglia contro il più debole, in questo caso contro una ragazza, una donna, adesso capiremo bene, ma per come dire, alla fine di una storia, alla fine di un rapporto, per come dire, non voler capire che è finita, che le persone sono libere, che le persone possono fare delle scelte e che una storia può avere un inizio e può avere anche una fine e prima di tutto bisogna mettere davanti a qualsiasi tipo di azione il rispetto del prossimo, il rispetto di chi hai di fronte e soprattutto il rispetto di chi dici di voler amare, di volergli bene, eccetera. Se vuoi bene a una persona non la puoi come dire, danneggiare e non la puoi uccidere e pertanto bisogna rivedere anche che cosa vuol dire il voler bene e che cosa vuol dire il rapporto e che cosa vuol dire il possesso. Ecco, qua c'è molta strada da fare e lo dico da maschio, dobbiamo effettivamente fare un salto culturale importante e prima lo facciamo meglio è. Ecco, Massimiliano Paglini, effettivamente c'è ancora tantissima strada da fare, purtroppo quelli che sono i dati testimoniano quanto ancora così diffuso sia questo fenomeno che sta raggiungendo delle proporzioni sempre più allarmanti. Sicuramente l'emozione è forte da padre, da uomo rispetto a questa vicenda che purtroppo temevamo tutti dovesse finire così, speravamo in una soluzione diversa, però il timore era già forte nei giorni scorsi. A maggior ragione ieri, no? Quando si è saputo che c'era stata questa aggressione, che era stata peraltro ripresa dalle telecamere e che quindi comunque Giulia aveva subito una violenza, l'abbiamo sentito nelle interviste, si sperava, i familiari speravano che fosse ferita, che fosse magari trattenuta ancora da Filippo Turetta, Purtroppo così non è stato. Sì, credo che ci sia un dovere di tutti i soggetti educativi, e il sindacato è uno di questi, di lavorare per cambiare la cultura della responsabilità, la cultura del rispetto tra le persone, ma soprattutto tra uomini e donne. Quindi noi come CGIL CISL territoriale il 27 saremo all'Auditorium Cafoncello proprio per una mezza giornata di sensibilizzazione, di approfondimento assieme ai delegati, agli RSU, i cittadini, i lavoratori, chiunque potrà partecipare, perché affronteremo il tema delle violenze in senso più largo, perché poi non c'è un tema di violenza verso le donne enorme su questa nostra società, c'è un tema anche però di violenza che cresce tra le persone. Noi negli ospedali oggi assistiamo purtroppo sempre di più a aggressioni da parte degli utenti, dei pazienti verso infermieri, medici. Credo che ci sia bisogno di fare un lavoro enorme, parti sociali, istituzioni, politica, nel educare al rispetto della persona, al rispetto degli altri. Credo che, e quindi lo dico anche come invito a chi ci sta ascoltando, ai giovani, andate a vedere il film di Paola Cortellesi perché è un pugno nello stomaco, perché purtroppo questa nostra società viene da quella storia, da quelle vicende storiche, purtroppo siamo ancora immersi in quella cultura del non rispetto della parità tra uomo e donna e lo vediamo quotidianamente negli ambienti di lavoro, nel trattamento che poi le donne subiscono rispetto ai salari più bassi, al fatto che comunque si tengono ancora in carico la responsabilità di dover gestire i carichi di famiglia, cioè non c'è una parità, quindi la cultura del rispetto passa attraverso la cultura della parità.
e quindi è molto importante che questa cultura sia diffusa anche e soprattutto tra i giovani, perché stiamo vedendo, appunto, stiamo parlando di un caso tra ragazzi davvero giovanissimi, no? Mauro Visentini, entrambi 22 anni, prossimi alla laurea, descritti da tutti come due bravissimi ragazzi, anche lui, insomma, sia dagli amici che dai familiari, descritto come un bravo ragazzo che mai avrebbe fatto del male a nessuno, evidentemente. E questo appunto la dice lunga su quanto lavoro bisogna ancora fare, su il fatto che come dire, i rapporti fra le persone, soprattutto in un periodo, noi ormai distinguiamo la storia pre-Covid e post-Covid, ma di fatto è vero, le aggressioni, come dire, le situazioni di conflitto sono aumentate, e molto probabilmente sono aumentate perché abbiamo svoltato anche come società, abbiamo come dire, dei tempi, delle modalità di relazioni, dei modelli che vengono propinati, che incitano in qualche maniera, anche in maniera subdola, alla violenza, al possesso, al non rispetto degli altri, al non rispetto della cosa pubblica, all'individualismo più sfrenato. E credo che questo sia una delle questioni da rimettere al centro della discussione, proprio per smontare una società che privilegia soprattutto il più furbo, il più forte, il più scalmanato, o comunque quello che riesce a prevalere sugli altri. Se invece proviamo a privilegiare parole e azioni che sono legate alla solidarietà, come dire, alla collettività, all'aiuto l'uno dell'altro, molto probabilmente potremmo anche attenuare questo tipo di situazione. Ecco, il lavoro, lo diceva anche Massimiliano, il lavoro forte va fatto con tutte le istituzioni a tutti i livelli, dalla politica alle parti sociali, ai luoghi di lavoro, alla scuola. Bisogna cambiare il paradigma. Il vincente, il più forte, il più bravo, il più meritevole, il più scafato non può essere il modello per una società che dopo pretende che si rispettino anche i più deboli. Ecco, l'attenzione va rivolta verso i più deboli, va reinsegnato, come dire, un'attenzione alla collettività e alla solidarietà. E appunto, come sottolineava, alla parità, no, tra uomo e donna, perché abbiamo sentito nelle tante interviste che abbiamo raccolto in questi giorni anche ai conoscenti, agli amici, pare che lui fosse un po', come dire, infastidito forse dal fatto che lei si laureasse prima, che forse fosse più brava di lui magari negli studi. Non sappiamo naturalmente se poi questo in qualche maniera possa avere influito, non credo, non lo so, però certo anche questo è il segnale, no, di questa disparità che c'è ancora, di questo grande lavoro che c'è ancora da fare, che va a penalizzare le donne. Sì, sicuramente quello che oggi nella nostra società non è vissuto è che la diversità è un valore e non è una penalizzazione. Quindi se si è diversi, perché non possiamo essere tutti uguali, non possiamo essere tutti supereroi, se non riusciamo a lavorare per superare questa concezione che c'è della società, e non ci aiuta il sistema dei social, il sistema dei prototipi che ci propinano i modelli dei superuomini, delle donne sempre più belle. Noi credo che abbiamo una responsabilità, dicevo prima, come organizzazioni sindacali, di continuare a insistere con le controparti attraverso la contrattazione collettiva, con il governo, il Parlamento, le istituzioni e la politica, affinché cambino le regole, che non basta solo siano repressive, devono essere regole che aiutano a far crescere la responsabilità delle persone dentro la società, quindi non l'individualismo che giustamente ricordava Mauro, ma un senso di comunità, di stare assieme, che poi sono principi che sono scritti nella Costituzione italiana, peraltro. Quindi io credo che
questa vicenda, assieme anche ai morti sul lavoro che continuano, perché sono molto vicine le questioni, i motivi, le motivazioni per cui si arriva alla morte di Anila alla Boccona e a una morte di una ragazza di 22 anni. Perché non può prevalere la logica del primato dell'uomo in particolare, ma del profitto. L'uomo da una parte e il profitto dall'altra. C'è un tema enorme di consapevolezza del fatto che si può stare in questa società senza dover massimizzare il risultato del profitto, senza dover annichilire gli altri. Quindi io credo che le due vicende, purtroppo, che capitano anche in un frangente temporale molto vicino, ci devono dare qualche sollecitazione in più. Quindi quello che noi riteniamo importante è che su questo tutti assieme si possa lavorare per contrastare questa situazione che è drammatica di questa società, perché purtroppo dopo il Covid si è esasperato ancora di più il fenomeno della violenza sia degli uomini verso le donne, ma anche tra i cittadini, nei rapporti tra le persone, perché poi non è che c'è qualcuno di più cattivo di qualcun altro. Purtroppo ci sono situazioni che noi vediamo quotidianamente negli ambienti di lavoro, nei rapporti tra le persone, tra lavoratori, tra cittadini, che dicono che si sta inasprendo tantissimo le relazioni tra le persone. Io credo che la responsabilità sia di tutti. Noi abbiamo una responsabilità maggiore perché rappresentiamo moltissimi lavoratori e lavoratrici pensionati, quindi abbiamo il compito di tutelarli. Però la responsabilità è di ciascuno. Ecco. Non si cambia questa società se tutti non siamo coinvolti e ingaggiati in un processo diverso di convivenza. Senz'altro, e questa esasperazione, diciamo, della violenza in maniera evidente, sempre più evidente dopo il Covid, la stiamo vedendo davvero un po' in tutti i settori, no? Mauro Visentin, e a tutte le età. Pensiamo anche al fenomeno dei giovanissimi, delle baby gang, ne parliamo tutti i giorni. Peraltro una nostra troupe sta realizzando un servizio a Treviso, c'è stata ieri una nuova aggressione, l'ennesima, tra ragazzini alla stazione delle Corriere in via Lungo Sile Mattei a Treviso, appunto. Atti di bullismo, atti comunque di violenza, talvolta anche solo verbale, ma non per questo, diciamo, che fa meno male, soprattutto quando si tratta di ragazzi giovani e giovanissimi. Violenza magari anche nei luoghi di lavoro, perché appunto se ne accennava prima, per esempio nella sanità, i casi di aggressione, di violenza verbali ma anche fisici ormai sono diventati all'ordine del giorno, quindi insomma un'aggressività crescente che evidentemente con il Covid in qualche maniera è esplosa un po' sì. tra le persone. Sì, ma come dire, la cosa non nasce così di punto in bianco, si costruisce giorno per giorno propinando modelli di società come dire, sempre più esclusivi, sempre meno attenti a chi ha qualche difficoltà o ha meno competenze e meno capacità, e si traduce anche in relazioni. Parlando proprio della scuola, è stato cambiato il nome del Ministero e adesso non si chiama più Ministero dell'Istruzione, ma si chiama Ministero dell'Istruzione e del Merito, perché solo i meritevoli possono andare a scuola? O la scuola deve essere un luogo dove si formano i cittadini, dove si formano le coscienze, dove si costruisce una società? E se dentro la scuola si costruisce una società, e se nella società che voglio costruire devo premiare soltanto i più meritevoli, i più bravi, e gli altri li devo nascondere sotto il tappeto o possono essere in qualche maniera penalizzati, è ovvio che dopo succedono che le baby gang si organizzano, che il più bullo, il più forte, il più spericolato si mette in mostra, guida il gruppo, e il branco, come abbiamo potuto come dire, notare in più di qualche occasione, è incontrollabile e incontrollato. Ora, rispetto a questo, io credo vada fatta veramente una riflessione su che tipo di società stiamo costruendo e su quali sono i valori di
base, i valori principali. La dignità delle persone deve essere il primo valore di base, da là si costruisce, come dire, l'equivalenza, l'equipollenza, il trattamento paritario, il rispetto e l'aiuto del più debole. Per quanto ci riguarda è un concetto e come dire, è un impegno che il sindacato ha dentro al suo statuto, dentro al proprio come dire, operare quotidiano. E questo anche qua, come dire, diventa difficile farlo coincidere con le scelte che si stanno anche facendo, le scelte dove si privilegiano ad esempio i più forti, i più ricchi, i più come dire, fortunati, e tutto il resto diventa un marasma che in qualche maniera deve servire soltanto a essere, quando va bene, consumatore, e quando va male disperato e margine della società. Ecco, questa è una società che noi chiaramente non ci prefiguriamo, anzi combattiamo per cambiarla, ma per cambiarla ci deve essere proprio uno scatto culturale da parte di tutti, e soprattutto a partire dai primi momenti in cui uno entra in società, esce dalla famiglia, anzi vorrei dire iniziare da dentro alla famiglia. Certo, allora credo che abbiamo in collegamento ora da Barcis Fabio Fioravanzi. Fatemi sapere dalla regia se siamo collegati. Ecco, lo vedo. Fabio, ci sei? Fabio, sei in diretta? Prova il microfono, per favore. Fabio, sei in onda? Prova. Ecco, stanno facendo delle prove, allora i colleghi, lo ricordiamo, è il bello della diretta, esatto. Stefano Bozzi con Fabio Fioravanzi sono in Valcellina, nei pressi del lago di Barcis, nei pressi appunto del canalone, laddove è stato rinvenuto oggi intorno a mezzogiorno il corpo senza vita di Giulia Cecchettin. Io ti sento, sto cercando di verificare se ci sono notizie, se ci sono aggiornamenti. Noi siamo su questo punto, l'unico lungo la strada dove ci sia della linea telefonica. Tra l'altro c'è qui il collega dell'ANSA, Friuli Venezia Giulia, non so se posso rispondermi, lui che conosce meglio il territorio. Ti chiedo scusa, se possiamo spiegare, ti chiedo di presentarti, non offenderti. Lorenzo Padovan, il corrispondente dell'agenzia ANSA per il Friuli Venezia Giulia. Tu che conosci molto meglio il territorio, vuoi spiegare al nostro pubblico dove ci troviamo? Allora, ci troviamo nella strada della Val Caltea. La strada Val Caltea mette in collegamento la località turistica del Piancavallo con l'altra località turistica di Barcis. È una strada che è usata pochissimo, e soprattutto in questo periodo fuori stagione praticamente soltanto dagli abitanti di una piccola borgata, si chiama Pezzeda, che è poco oltre la località dove ci troviamo ora. E quindi c'è proprio assolutamente poco frequentata. Intanto ci spiegavi che dal 15 novembre, poco dopo, dove ci hanno fermato col posto di blocco, non si può più andare oltre. Assolutamente, c'è un'ordinanza dei due comuni che chiude la strada al traffico proprio perché diventa pericolosa in caso di ghiaccio, di formazione di ghiaccio notturno o di nevicate. La località turistica di Piancavallo è famosa, in passato ha ospitato perfino la Coppa del Mondo di sci femminile. In caso di nevicate o di ghiaccio diventa pericolosa perché è tutta completamente all'ombra, e per questa ragione i due comuni emanano un'ordinanza per cui dal 15 novembre e fino a che le condizioni non migliorano la strada viene chiusa al traffico. Anche per questa ragione noi siamo, non soltanto per la presenza delle forze dell'ordine, siamo bloccati. Tu ci spiegavi che più avanti, non sappiamo dove, un po' più avanti il posto di blocco, ci sono delle scarpate, dei canoni molto profondi proprio di fianco alla strada. Assolutamente sì, l'ipotesi che stiamo facendo è soltanto un'ipotesi, ma purtroppo temiamo sia questa. La zona si chiama Pian delle More. Il Pian delle More è una località diciamo a metà strada tra Barcis e Piancavallo, località peraltro straordinariamente suggestiva, che però presenta molti punti in cui ci sono dei diruppi proprio appena sotto la carreggiata, e quindi questo potrebbe essere esattamente uno dei punti dove è stata ritrovata questo corpo femminile. Siamo su una strada dove, tra l'altro, un luogo dove stanno venendo anche i pubblici ministeri, dovrebbero stare arrivando. Sì, per le informazioni che ho, sicuramente sta arrivando il procuratore facente funzioni della procura di Pordenone. Perché stanno salendo ancora, li facciamo vedere, stanno tornando su dei vigili del fuoco. Ne abbiamo visti tanti
salire, ne visti tanti scendere, adesso vediamo di nuovo i vigili del fuoco che stanno risalendo. Scusa se ti ho interrotto. Ma figurati, stavo dicendo, per quelle informazioni di cui sono in possesso sta arrivando la procuratrice facente funzioni della Procura di Pordenone, la dottoressa Maria Grazia Zaina, e il medico legale che dovrà fare l'ispezione esterna di questo corpo femminile che è stato ritrovato, il dottor Antonello Cirnelli. Per quanto ne so stanno arrivando proprio in questi istanti, saranno loro poi a mettersi in diretto collegamento con il sostituto procuratore di Venezia, che è in diretto contatto, e anche addirittura mi dicono sia anche lui in arrivo qui. Tra l'altro ovviamente il riconoscimento ufficiale dovrà essere fatto dai familiari, però pochi giorni, temperature anche basse, lo stato di conservazione della persona di cui stiamo parlando è buono, e parrebbe proprio che dal volto, dalle immagini, dalle fotografie rimangano pochi dubbi. Sì, purtroppo sì, anche dalle informazioni che sono in mio possesso sembrerebbero i dubbi veramente siano stati purtroppo già fugati, ma aspettiamo. Si tratta comunque in ogni caso di una tragedia. Abbiamo trovato il corpo di una persona morta e quindi adesso aspettiamo l'identificazione. Ripeto, come dicevi tu, tutti gli elementi portano verso questo tipo di riconoscimento. Anche perché siccome c'è un vuoto nel percorso di Filippo, un vuoto temporale, da Piancavallo di notte salire e scendere fino a questo Pian delle More, che tempo possiamo ipotizzare ci voglia? Pochissimi minuti, perché questa strada è lunga, in totale circa 12 chilometri. Essendo 20 minuti a salire, almeno sono strade strette, 20 ce ne vogliono a salire, 20 a scendere. Sì, io credo che l'elemento più particolare sia questo, che la scelta del tragitto, perché noi sappiamo fin dalle prime battute delle indagini che la macchina era stata avvistata a Caneva. Caneva è nella zona pedemontana della provincia di Pordenone, più tardi è stata avvistata a Polcenigo, e l'avvistamento successivo era stato alle Diga del Vajont, quindi a una trentina di chilometri passando più a nord. per Però la svolta in queste indagini è arrivata soltanto l'altro ieri, quando la telecamera del Piancavallo è stata riaccesa dopo un periodo di manutenzione e ha registrato l'alert, ha registrato appena riaccesa il passaggio dell'auto. A quel punto gli investigatori hanno potuto capire che invece di fare la strada normalissima, quella pedemontana che da Caneva e Polcenigo conduce poi a Erto e Casso alla Diga del Vajont attraverso gallerie amplissime, è stato scelto di salire in Piancavallo, quindi di fare tutta la salita tortuosa verso il Piancavallo, circa 15 km, e di ridiscendere poi verso il lago di Barcis, una strada assolutamente secondaria che conoscono peraltro in pochi, perché nessun navigatore satellitare ti manderebbe da questa parte. Quindi a quel punto agli investigatori sono venuti i dubbi che potesse essere un luogo, appunto, visto quanto è periferico, idoneo per quel tipo di situazione che si stava delineando. Tu a che ora hai avuto le prime notizie del ritrovamento quest'oggi? Credo attorno alle 12, pochi minuti prima delle 12, quando i vigili del fuoco hanno allertato la loro catena di comando, e poi di lì i carabinieri, il pubblico ministero e tutti gli altri. Attorno alle 12, ma già stamattina alle 7 erano in azione sia i vigili del fuoco qui sotto nel lago, qui sottostante, anche con i sommozzatori, e come sicuramente avrai già detto tu e i tuoi spettatori, si sta cercando anche l'auto, perché l'auto dovrebbe essere in Austria, però onestamente effettivamente questo, però a questo punto siccome le ultime tracce erano di qualche giorno fa, di 4 giorni fa in Austria, e qui gli elicotteri stanno continuando a sorvolare la zona, perché a questo punto dice, visto che è un posto come dire, in cui Filippo sa di aver lasciato, se si trattasse di Giulia, qui il corpo di Giulia, le ricerche, diciamo, non sono finite, mentre sono finite per quanto riguarda il ritrovamento di una persona, e per quanto riguarda l'auto, gli elicotteri qui attorno stanno cercando di capire se c'è anche l'auto magari rientrata in qualche modo e non registrata. Ricordiamo che i criminologi sostengono che una persona normale come Filippo, se ha fatto quello che purtroppo ormai tutti sospettiamo possa aver fatto, difficilmente regge la pressione psicologica di quello che ha fatto, difficilmente riesce a consegnarsi pensando da domani vedo i giornali, comunque so di essere il criminale, l'assassino, e passo il resto della vita in galera. Il profilo in questi casi purtroppo tipico è del suicidio.
è inutile negarselo, e quindi potrebbe persino essere, come diceva il collega, tornato nel luogo dove ipotizziamo potrebbe aver deciso di abbandonare il corpo della sua ex fidanzata, forse voleva laurearsi con lei, forse ha deciso di morire con lei nello stesso posto, potrebbe avere un senso sentimentale nei confronti di una ragazza che lui comunque amava, l'avrebbe voluta per lui. Noi abbiamo visto i colleghi che si erano fermati qui con noi perché ci mandavano giù, tornare a tentare verso la risalita, verso il posto di blocco, e vediamo che non sono ridiscesi, quindi forse le forze dell'ordine hanno cambiato qualche predisposizione? No, da quello sono in contatto, da quello che semplicemente stanno facendo le immagini del posto di blocco, perché la strada è completamente... devo dire che noi le abbiamo fatte all'inizio, sì, ma non le lasciavano neanche fare ad alcuni colleghi. La strada è completamente bloccata per un tratto di circa 4 km, sia a nord è bloccata dai carabinieri del Piancavallo, a sud dai carabinieri della stazione Monterello Valcellina, per circa 4 km non passa nessuno, e io dico anche giustamente, perché questo è un momento importante per le indagini, noi possiamo svolgere anche da qui nel rispetto della famiglia. Io devo dire che faccio un confronto, noi purtroppo arrivammo a Santo Stefano di Cadore quando c'era stata quella drammatica tragedia dell'investimento delle persone, quando arrivammo c'erano ancora a vista i corpi coperti dalle lenzuola, e noi per garbo non inquadrammo, però non ci fu vietato. Mi domando per quale motivo tengono così distante da una zona che potevano limitare in maniera sinceramente molto più ristretta, sempre nel rispetto ovviamente della tragedia. Io penso che il povero padre, penso alla sorella, penso alla famiglia, ma anche alla famiglia del ragazzo, perché certamente se questo ha fatto essere i genitori di Filippo in questo momento, non è molto più facile che essere i genitori della ragazza. Guarda, rispetto prima di tutto, e poi una questione tecnica: la strada è chiusa al traffico dal 15 novembre fino a quando è, quindi tecnicamente le forze dell'ordine non fanno entrare le persone che non sono autorizzate, soltanto i frontisti possono farlo, e quindi tecnicamente siamo in una zona in cui il traffico è vietato. Il traffico è vietato, e dunque questa è la spiegazione proprio da un punto di vista di legge. Dimmi, Cristian. Ecco, allora il collega Fabio Fioravanti sta parlando anche con l'altro studio che è in diretta contemporaneamente appunto su Rete Veneta, perché come Reti Media Nord-Est stiamo seguendo appunto con tutti gli aggiornamenti il caso, con appunto le drammatiche notizie che ci sono arrivate quest'oggi e che vi abbiamo fornito in diretta. Per concludere poi con Mauro Visentin e con Massimiliano Paglini, ovviamente l'abbiamo detto in apertura, abbiamo rivoluzionato quella che era la scaletta del nostro notiziario proprio perché c'è arrivata questa notizia tragica. Che cosa possiamo dire dunque al termine di questa vicenda che purtroppo sta lasciando l'amaro in bocca a tutti noi, che speravamo insomma fino all'ultimo che potesse esserci ancora una speranza di trovare in vita questa ragazza? Dobbiamo, credo, provare a dare un senso purtroppo anche ai fatti tragici, e quindi un impegno ulteriore, mi sento di poter dire come parte sindacale, e credo che anche Mauro sia assolutamente d'accordo, di coltivare il nostro impegno, scusate il gioco di parole, nella società, nei luoghi di lavoro, per far crescere la cultura del rispetto tra le persone, ma soprattutto la cultura del rispetto verso le donne, e che non passa solo un'affermazione di principio, un'affermazione meccanica, ma passa attraverso l'impegno di superare le diversità, le disparità, e sempre più creare condizioni perché le donne possano scegliere di stare nei luoghi di lavoro, scegliere la carriera, scegliere proprio la propria affermazione personale senza dover sostenere purtroppo quasi esclusivamente i carichi familiari, le maternità. Quindi credo che questo sia il mio piccolo impegno in questa giornata, che purtroppo è tragica, perché la notizia è purtroppo una di quelle che non ci aspettavamo.
Mauro Visentini. Sottoscrivo pienamente quanto ha appena detto Massimiliano. La vicinanza ancora più forte alle famiglie, a tutte e due le famiglie, perché è una tragedia ovviamente, immagino, per tutte e due le famiglie, a una comunità che è stata col fiato sospeso fino a purtroppo ad oggi e continua ad esserlo per la sorte di un altro ragazzo, un altro giovane che ha sbagliato, se sono così andate le cose, e che in qualche maniera deve essere anche recuperato, e penso come dire, che proprio attraverso il recupero possa essere anche vinta quella modalità di intendere il rapporto fra le persone, il rapporto fra uomo e donna, come dire, che ad oggi risulta in tanti casi essere tossico. Certo, grazie. Io allora vi ringrazio per essere stati qui con noi, grazie a Massimiliano Paglini, segretario della CISL Treviso Belluno, e grazie a Mauro Visentin, segretario della CGIL di Treviso. Noi naturalmente continueremo a seguire questa tragica vicenda nel corso del pomeriggio, con tutti gli aggiornamenti dal lago di Barcis, dove appunto nei pressi di un canalone, l'avete visto, è stato ritrovato quest'oggi poco dopo le 12 il corpo senza vita di Giulia Cecchettin, ma anche con i nostri collegamenti da Vigonovo, dove vive la famiglia di Giulia, e Torreglia, dove vive la famiglia di Filippo. Noi ora ci fermiamo per qualche istante, il meteo, la pubblicità, subito dopo torneremo in onda con tutti gli aggiornamenti. A tra poco. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. L'anticiclone delle Azzorre e quello africano si fanno largo sull'Europa occidentale, interessando anche l'Italia. Bel tempo dunque sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la grafica di sabato 18 novembre evidenzia un ampio soleggiamento, non sono attese precipitazioni, il cielo sarà limpido e sgombro da nubi. Temperature sostanzialmente stazionarie ma con tendenza a diminuire, minime tra 1 e 6 gradi, massime invece comprese tra 12 e 15 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui tanto sole ovunque, il cielo sarà sereno o al massimo velato, specie in corrispondenza dei rilievi. Temperature minime tra 2 e 8 gradi, massime sui 12-15 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sarà soleggiato, solo con qualche nube innocua qua e là. Temperature minime intorno a 0-1 grado, massime sui 10-12 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.